Allora, sì. Buonasera a tutti, grazie per questo invito. Credo sia veramente opportuna e puntuale questa iniziativa, quindi ringrazio anche il Circolo per aver organizzato questa riunione che vedo essere partecipata, segno evidente che la questione che stiamo discutendo è un tema che sicuramente tocca in modo particolare questa realtà, ma ha rilevanza, direi, non solo locale, ma una rilevanza strategica per la realtà di Venezia, per la realtà della sua provincia e per tutte le implicazioni che poi ha in un quadro più generale. Guardate, il dato che sta emergendo in questi giorni è che sostanzialmente quell'accordo, che io reputo un accordo importante perché ci fu un livello di concertazione sicuramente straordinaria. Mettere attorno a un tavolo 12-13 soggetti, spesso con esigenze diverse, spesso anche con obiettivi dal punto di vista imprenditoriale, sociale, economico, sicuramente di natura diversa, in quella fase rappresentava un punto di eccellenza nel dibattito e nell'organizzazione politica e su scala regionale e su scala territoriale. Naturalmente i dati che hanno portato a quell'accordo erano dati, uso sto termine, dopo ognuno di voi lo declina come meglio crede. C'era una fase di euforia sul tema della gestione delle risorse, era una fase in cui si pensava che l'immissione anche di un ruolo forte della struttura privata su obiettivi pubblici poteva contribuire in una logica sinergica sicuramente a dare risposta a quella che inizialmente sembrava un percorso difficile, tante risorse da mettere in campo, soggetti pubblici anche con finalità e con ruoli diversi e a volte anche con obiettivi non sempre collimanti. Si mettevano assieme anche forme di gestione politica che partivano anche da storie diverse, da obiettivi diversi, però in quel momento, con l'accordo che si siglò il 31 di marzo del 2008, sembrava che la politica, il sistema privato, ma soprattutto anche le risorse che questo generava fossero sufficienti a garantire quel tipo di iniziativa. Primo punto che io mi permetto di segnare come elemento di difficoltà, proprio per la complessità di questa iniziativa, molto probabilmente serviva un livello di controllo, un livello di gestione anche delle varie fasi di questa progettualità che dal mio punto di vista la Regione Veneto, per il ruolo di coordinamento che aveva, non ha esercitato. Forse era presa in altre vicende, gli obiettivi potevano essere diversi, sta di fatto che la giunta Zaia-Chisso in quel periodo, dal mio punto di vista, non ha esercitato quella funzione, quel ruolo di attenzione, di pressing, ma anche di comunicazione, di informazione delle popolazioni rispetto ai temi e alle vicende come si stavano sviluppando. Così come penso sulla vicenda di Terna sia stato un errore non avere una visione complessiva di quell'intervento. Se i sindaci, i comitati delle realtà che sono state interessate, che erano interessate da quell'intervento, hanno ricorso e poi hanno vinto in Consiglio di Stato, molto probabilmente, se ci fosse stato un livello di concertazione iniziale che metteva assieme il progetto in termini complessivi, non solamente fino a Marghera, ma da Marghera fino a Camì, era un altro punto su cui la politica doveva essere forte. Chi aveva il ruolo di concertare doveva essere in grado di imporre a Terna, come è avvenuto e sta avvenendo in tante altre parti d'Italia, dove si costringe Terna a non puntare esclusivamente sul profitto economico, ma a pensare che quel tipo di investimento è un investimento che deve tener conto dei temi della salute, della salubrità, del rapporto corretto con i cittadini e con la tutela dell'ambiente. Quindi
c'è stato anche un errore molto probabilmente di previsione sulle relazioni e anche sulle reazioni che i territori sicuramente potevano mettere in campo. Però attenzione, siccome prima mi sembrava di aver colto un passaggio, il progetto non è bloccato perché c'è solamente la vicenda Terna in piedi. C'è una molteplicità di situazioni che stanno appesantendo e che rendono complicato rende in maniera molto complicata e difficile la realizzazione di questo progetto, perché Casarin quando va via lascia una eredità, dichiara che una serie di interventi, di supporti dal punto di vista economico alla data di uscita, ma anche post sulla nuova gestione, sostanzialmente non avevano prodotto i risultati che si speravano e che dovevano garantire l'equilibrio di tutta questa operazione. Sicuramente c'è stata abbondanza di valutazione nel 2008, ma si doveva avere anche una capacità di riaggiornamento e di nuova funzionalità del progetto alla luce di quello che si trasformava e di quello che stava avvenendo negli ultimi tempi. Voglio ricordare che Casarin dice che i canali portuali non sono stati dragati. Voi sapete che una delle motivazioni che giustificavano questo tipo di intervento è di arrivare, e prima lo diceva il nostro coordinatore, si doveva arrivare a un escavo dei canali fino a una certa profondità, utilizzando un certo tipo di materiali, cosa che non è avvenuta sicuramente. Seconda questione, sono mancate le risorse delle transazioni che il Ministero dell'Ambiente doveva fare con i soggetti che avevano inquinato. Quelle risorse non ci sono, non sono state messe in campo, segno evidente che c'è stata una politica non in grado di pesare in maniera robusta sui soggetti privati che ben conosciamo dal punto di vista del ruolo e della funzione, dei danni anche che sicuramente hanno prodotto in questa realtà. Non c'è stato, e quindi qua c'è un problema di ruolo anche del magistrato alle acque, non c'è stata tutta quell'azione rispetto alle insule che dovevano essere realizzate e fatte, e soprattutto l'altro elemento che reputo importante, quando si calcolò la portata non solo di fanghi ma anche della depurazione delle acque, allora non si tenne conto della trasformazione industriale che stava, anzi della chiusura di tantissimi stabilimenti in questa realtà, e quindi il venir meno delle quantità di acqua di acqua inquinata che doveva essere depurata. Quindi siamo di fronte a una situazione nuova che si è venuta a creare, che doveva essere recuperata sicuramente in tempi estremamente tempestivi, e che io reputo come elemento di responsabilità della Giunta Zaia per i ritardi che ha in qualche misura prodotto. Anche le vicende giudiziarie che sono avvenute a giugno dovevano mettere delle condizioni, Zaia doveva essere pronto a nominare il nuovo assessore. Si arriva alla nomina del nuovo assessore Giorgetti dopo 5 mesi dalle vicende. Si nomina dopo la vicenda Artico, si nomina il nuovo dirigente con delibera del credo 29 di settembre. Quindi si lasciano vuoti parecchi mesi dal momento in cui Casarin lascia l'eredità, un'eredità che ridefinisce in maniera negativa quello che erano i dettati di quell'accordo, con iniziative sicuramente molto più lente, meno efficaci, meno puntuali di come si prevedeva. Eccoci, il tema della tempestività, del prendere in carico direttamente dal Presidente, io dico questa iniziativa doveva essere, come si dice, l'azione prioritaria da mettere in campo. Adesso quali sono le azioni? Quindi tutte le preoccupazioni che sono emerse dalla relazione introduttiva sono tutte questioni reali,
il tema del rapporto con il territorio, con i cittadini che avevano partecipato con sacrificio a quella scelta. Non è stata una scelta facile, perché costringeva il territorio a misurarsi su iniziative sicuramente di trasformazione non semplici, il tema di portare i fanghi, di pensare alla rivitalizzazione di quei territori così come viene indicata nel progetto, era una scelta sicuramente molto importante che la cittadinanza si è assunta, ma nel quadro generale sicuramente dal mio punto di vista ne valeva la pena e ne vale la pena ancora oggi. Questa mattina abbiamo chiesto, alla luce anche dell'azione, volevo dire, qua non c'è nessuno che deve avere la preminenza su questo tema, perché la vinciamo la battaglia se lavoriamo tutti assieme, se ci mettiamo ognuno un pezzo di mattone per tentare di recuperare le difficoltà. Naturalmente questo è un progetto che alla luce di quello che viene detto e per quello che è successo, che va ricalibrato, ma va ricalibrato, attenzione, non negli uffici della giunta regionale, va ricalibrato ripartendo dal territorio, ripartendo da voi, ripartendo dai soggetti che hanno lavorato per costruire questa iniziativa, e quindi la municipalità, la realtà dei cittadini, la realtà dei soggetti che hanno condiviso e fatto uno sforzo anche iniziale per arrivare a quel famoso accordo. Voglio ricordarvi, perché dico che è grave l'atteggiamento di Zaia, perché già nel giugno-luglio 2013 le cose che stiamo dicendo adesso erano chiare al Presidente Zaia. C'era stata la nota del dirigente che aveva in mano in quel momento, stesso Artico, attenzione, aveva segnalato a Zaia la situazione complessa che si stava vivendo, e l'unica cosa che ha fatto Zaia in quel momento, con una lettera del 11 luglio 2013, scrive al Ministero dell'Ambiente per dire: guardate, dateci le risorse che avevate promesso. Voi capite bene che qua dentro questo accordo non c'è la parte pubblica ma c'è la parte privata, e spesso ecco nel rapporto con i privati l'atteggiamento di Zaia è un atteggiamento o silente o sicuramente non all'altezza della spinta del ruolo che deve essere giocato dal punto di vista politico per convincere e per indirizzare al rispetto degli accordi le società private che stanno dentro tutta questa operazione. Giorgetti l'abbiamo sentito, credo che anche il Presidente della Municipalità questa mattina a vario titolo ci siamo mossi per consultarlo. Noi già da questa mattina è partita la richiesta da una parte di fare il punto in sede di competente commissione, che venga a illustrarci cosa ha in testa, quali sono le azioni che si pensa di mettere in campo. In secondo, una volta fatta questa prima verifica, l'incontro pubblico con la realtà di Malcontenta, questa realtà con gli operatori, i soggetti che hanno contribuito a produrre questo tipo di risposta, in modo che ci sia un dibattito pubblico, in modo che se modifiche devono essere fatte, se iniziative devono essere fatte, devono essere sicuramente concordate con il territorio. Ecco, quindi l'azione l'abbiamo messa in campo, siamo di fronte sicuramente a un livello di ritardo molto pericoloso dal mio punto di vista e pesante. Si corre il rischio di vanificare una delle iniziative più importanti dal punto di vista della qualità ambientale, dal punto di vista del rapporto anche con i territori, ma credo che ci siano ancora le condizioni, ecco, dal mio punto di vista, in una logica di governo delle vicende, di scelta anche dal punto di vista strategico, di ruolo che la Regione deve giocare. Si deve chiamare Terna e imporgli, avere la forza politica per dire che, così come ha fatto in Trentino, in Piemonte, in Toscana, con situazioni similari a questa, Terna ha speso di più
per garantire maggiore tutela ambientale, che non c'è solamente il livello del profitto, ma c'è la possibilità invece di chiudere un accordo che tenga conto delle esigenze di questa società e nel contempo delle esigenze del nostro territorio. Così come va chiamato attorno al tavolo il magistrato alle acque per le proprie competenze, il Ministero dell'Ambiente, tutti i soggetti privati che non cito, ma che sicuramente devono svolgere fino in fondo anche e bene la loro parte. Ecco, credo che questa sia l'iniziativa che pensiamo di mettere in campo per i prossimi giorni. Naturalmente l'incontro di oggi può servire anche per raccogliere da parte della platea, di voi che siete presenti, elementi di impegno, di suggerimento, di proposta, di valutazione sul punto in cui siamo con grande tranquillità, per permettere, in parte per il ruolo che la Regione svolge importante, di coordinare in termini nuovi questa vicenda, ma per dare anche quella giusta rilevanza, e per questo credo che sia importante la presenza di Felice Casson, il nostro senatore, per dare una dimensione anche nazionale, una spinta nazionale su questo fronte, perché credo che il progetto che stiamo discutendo e le difficoltà sia sicuramente importante per il territorio, ma sia importante per una nuova dimensione della politica e delle scelte che devono essere fatte in questa regione. Grazie.